Amici del basket, la più cordiale buona oggi di Imola, 10ª giornata del campionato di Serie A2. Girone Est, Imola contro Treviglio, è un Imola che torna sulle tavole amiche del Pallaruggi dopo la vittoria esterna molto sofferta in quel di Iesi e deve cercare di cancellare le 2 sconfitte interne consecutive contro Ravenna e contro Brescia, e lo fa ospitando una squadra che ha la metà dei suoi punti, cioè la squadra di Treviglio. Una gara facile solo sulla carta e che ci introduce qui vicino a me il rientrante e dopo un po' di tempo ci viene a far compagnia. Ciao Tullio! Sì, finalmente eccoci qui, risolto la caviglia, vediamoci solo. E eccoci qui con grande piacere a chiacchierare, a commentare. Quest'anno è cominciata veramente alla grande la squadra di Giampiero Ticchi, che ha voluto giustamente mantenere un nucleo della passata stagione. Si è presentato subito ai nastri di facendo vedere di voler puntare veramente in alto. Ha acquistato Maggiore, il lungo che in questo campionato ha fatto per tanti anni la differenza. La squadra di alcune prestazioni fantastiche, quelle di Carver Henderson, ma un po' tutti i giocatori hanno dato conto. Ed eccoci qui iniziare una partita che oggi potrebbe portare Imola con questi due veramente a mantenere, a rimanere nelle prime 4 posizioni, un risultato a un terzo del campionato veramente insperato. Allora, subito con i quintetti in campo, Imola con Washington, Maggiore, Hassan e Sabatini. Sabatini che è l'ex di turno in maglia imolese, l'anno scorso per lui proprio a Treviglio fu la stagione della consacrazione, 7-1 punti in 23 minuti, uno dei cardini della squadra di coach Vertemati, che questa sera, nel frattempo annotiamo il primo punto di Imola ad opera di Leonard Washington. La squadra ospite va con il 7 Thomas Kivlink, il 9 Paulus Sorocas, l'11 il giocatore in possesso dei palle in questo momento è Tommaso Marino, il 17 il capitano Emanuele Rossi, e con il 20 uno dei 2 ex in maglia bianco-blu si tratta di Mirko Turel. 4 secondi per andare al tiro, iniziativo di Marino, che è uno dei migliori assist man del campionato, che questa sera si traveste da realizzatore in questa prima azione. 2 punti per Marino. Treviglio, squadra senza americani, fa della sua asse pivot e play Marino e forza certamente più importante. Rimbalzo in questo momento di Sorocas, l'anno scorso che giocava in quel di Piacenza, che è squadra che retrocesse nel campionato di Serie B. Quest'anno prova con una squadra ben più blasonata come quella di Treviglio. Il tiro da 2 punti, l'errore proprio ad opera di Sorocas. 2-1 il vantaggio Treviglio quando se n'è andato il primo minuto di gioco. Seguiamo l'attacco bianco-rosso, ecco Carvel Anderson, su di lui la marcatura di Mirko Turel, il cambio, c'era Tommaso Marino su di lui, si va per linee esterne, a Sanci riprova precedente, altro errore di Imola, un Imola Tullio che nelle ultime 3 partite ha tirato molto male da 3 punti, Andrea Costa che invece dopo 7 giornate era la squadra che da 3 ci prendeva di più di tutto il campionato. Abbiamo visto 2 tiri dall'angolo, 2 buoni tiri perché trovati con una buona circolazione di palla e quindi avuti in condizioni sicuramente favorevoli a andare fuori nettamente, e abbiamo visto invece che sotto il gioco dei Lombardi alla fine sta creando spazi che non dovrebbe creare. Le penetrazioni hanno dato fin qui più problemi, e invece ci pensa Anderson con una di altri tempi a buttare dentro i primi 2 punti per questa squadra. È un Anderson anch'egli nelle ultime prestazioni nemmeno in doppia cifre, parliamo della partita interna contro Brescia, della trasferta di Iesi, e certamente, se è vero che il giocatore ha ricevuto una botta al collo proprio nella gara contro Brescia che in qualche modo ne ha inficiato un po' le prestazioni, però è certamente Anderson il giocatore da cui ci si aspetta certamente di più. Imola che però ieri è stata brava a trovare con Hassan e Prato 29 punti preziosissimi, e proprio sull'apporto di Patrizio Prato, 36enne, voglio spendere qualche parola a Tullio con te.
Beh, io non mi meraviglio perché cioè non è che se uno di diventare bravo lo può essere utilizzato per minutaggi ridotti, ma poi nei momenti topici della partita. Prato proprio questo che sta facendo, giocatore di classe, giocatore d'esperienza, giocatore dalla mano buona, e ancora una volta in un gioco che si chiama pallacanestro bisogna buttarla dentro, non ci sono storie. Vediamo invece un Maggiore un po' quello che io su Prato, dunque nessuna sorpresa. Prato è un giocatore utilissimo a questa squadra, naturalmente nei 20, nei 40. Ecco, da Maggiore. Mazzoli che va comunque a prendere il fallo di Emanuele Rossi, che è il miglior rimbalzista del campionato fino a questo momento, tira giù carambole a partita e fattura 14,7 punti in 32 minuti, tra l'altro con ottime percentuali. Lui che è il capitano della squadra Treviglio, è alla terza stagione consecutiva dopo aver militato nelle squadre di Riva del Garda, Rieti, Siena, Casale Monferrato, 2 stagioni a Treviglio del 2007-2009, poi 2 a Omegna e 2 a Chieti. Ma ora in lunetta c'è Michele Maggioli, che è tornato proprio domenica scorsa nella sua Iesi per castigare proprio i marchigiani. Discreta la prova di Maggioli, che questa sera avrà prova contro Emanuele Rossi. 6-4 il vantaggio di Treviglio, con Imola che ha il secondo tiro libero, che capitalizza proprio con il lungo, che ha giocato una stagione anche nella Virtus Bologna. Malinteso, clamoroso direi, tra Marino e Turel, clamoroso soprattutto per le doti di passatore di Marino, in questo caso Turel lo ha ignorato. Turel che è uno dei 2 ex di turno in maglia Treviglio, l'altro è Matteo Chillo, un ex di più lunga data. 6 minuti e 38 secondi, Imola con la palla del pareggio, il tentativo di assist da Maggioli a Gerardo Sabatini, la prende invece Carvel Anderson che si butta dentro, la finta di tiro, si apre la tripla per Leonard. Grande mano, ma grande passaggio da parte. Sì, grandissimo passaggio, bella la soluzione dall'angolo, la cosa che dopo 5 secondi Treviglio ha restituito subito il piacere, qualificato il match, mi sembra che sia un'eccessiva disinvoltura. Il servizio dentro però ha dimostrato una difesa ancora un po' disattenta. 11-8 il punteggio della gara a favore di Treviglio, e ancora meraviglioso Henderson che penetra la difesa come il burro, lascia andare di destra appoggiata alla tabella, e veramente qui siamo, cioè, crema. È un Carvel che si prende più iniziativa a contatto con il canestro e dopo eventualmente proverà anche a tentare il pesante che l'hanno reso caratteristico in queste 2 stagioni. Nel frattempo la premiata ditta Washington Maggioli combina per il nuovo vantaggio Imola. 12. È una gara gradevole, è un Imola che ci ha sempre abituato a partenze non proprio roboanti, quarti d'autore, come è successo in quasi tutte le gare. Poi qualche volta è andata bene, qualche volta è andata male, e sempre molto bene in difesa. Vediamo se sarà così anche questa sera. Sabatini nel frattempo prova la zingarata, il pallone nelle mani di Anderson, marcato da Mirko Turel, lo prova a puntare, il pallone sotto per il tiro molto difficile di Imola, che sbaratura, ma da 2 assolutamente no. Disattenzione difensiva nel frattempo, la schiacciata di Treviglio, molto facile e molto spettacolare, è da parte di Paulus Sorocas, giocatore che l'anno scorso abbiamo detto era a Piacenza, ha curiosità per seguire la propria sorella Rocaite, che giocava proprio della squadra di pallavolo di A1 di Piacenza. Raddoppio di marcatura in angolo per oscurare il cielo a Michele Maggioli, che però riesce con disinvoltura a servire Sabatini. Da questi
alla faccia di quella che è circolata nelle ultime settimane, che vogliono Washington tagliato a favore di un altro americano, voci che la società ha prontamente smentito. Altra azione in velocità di Treviglio e alto canestro dei bergamaschi. Sì, vanno a canestro sfruttando un 1 contro 1, possono avere la situazione di tiro se la procurano. Imola deve stare un po' più attenta nel rientro, in maniera da rallentare un pochino questo tipo di pallacanestro, però partita piacevole e anche sta distribuendo piuttosto bene. In lunetta per l'aggiuntivo Socas, che capitalizza 7 punti per lui, voluto fortemente dalla società trevigliana dopo che aveva segnato in campionato l'anno scorso con Piacenza 26 punti e catturato 19 rimbalzi. La squadra di Treviglio ha detto: questo giocatore è meglio averlo con la propria maglia. 17-16 il vantaggio Imola, altro giro, signori, Imola trova il massimo vantaggio sul 20-16, ma è un Treviglio che continua a correre molto bene. L'errore dell'ex Ravenna Matteo Tambone, è il momento di spingere per un Imola che è assolutamente pimpante in questo primo quarto, e Tullio lo sai, è una novità. Anche Sabatini e allora scomoda piacevole, perché si va al tiro su scarichi organizzati. Imola adesso sta difendendo anche con la giusta grinta, se riesce ad arginare nel primo momento in cui campo, dopo sul giro di palla assai assolutamente piacevole. Sto scaldando. È un Imola che ha sempre fatto più che altro della difesa il suo marchio di fabbrica. È una squadra, quella biancorossa, realizzativo, 3 punti segnati, Tullio, in poco più di 7 minuti. 7 punti di Washington, 5 di Hassan, 4 a testa per Maggioli e Anderson. 3 ho contato fino a questo momento ben 4 triple. Ne avevo contate 5, ma visto che io non le segno un po', no, comunque è piacevole, perché poi le triple sono state sempre, venivano sempre da un gioco carichi ben pensati, per cui una squadra che si sta distribuendo veramente in maniera ottimale. Qualche sprazzo di un Anderson che veramente può far prendere l'ago della bilancia assolutamente nella direzione giusta. Si riparte dopo il time out dalla coach bergamasco Vertemati, si riparte con Imola in possesso di palla e 7 di vantaggio. C'è anche Amoni in campo per la squadra biancorossa, il pallone nelle mani di Prato, anche lui è entrato in campo per cercare di continuare questa intensità in attacco, che viene interrotta da un brutto passaggio obiettivamente nei piedi di Norman Hassan. Vedi, come dice Bosco, passaggio sotto le ginocchia, non buono. Treviglio recupera e va di là, palla, ora è lui che funge da playmaker, il pallone sotto all'indirizzo di Sorocas, un altro brutto passaggio per la squadra di Treviglio, che va detto ha vinto solamente 3 partite fino a questo momento a fronte di 6 sconfitte, ma le sconfitte sono arrivate tutte di misura sotto i 10 punti di disavanzo, ad eccezione della gara invece persa contro Brescia. Seguiamo il nuovo attacco dell'Andrea Costa con Norman Hassan che prende un'altra tripla e l'italo egiziano diventa il miglior marcatore dell'incontro, 8 punti. Ancora Zaira, questa volta Amoni era scivolato e non ha potuto giocare.
semplicemente normale, e comunque Imola adesso sono sicuro e con 5 triple buttate nel primo quarto, ragazzi, sono dolori per tutti, mancano 2 minuti circa al termine del primo periodo di gioco e Imola ha già segnato 26 punti, sta veramente facendo cose egregie in attacco, ha registrato un pochino la difesa. Diciamo che se fossi il generale non so chi, che per le previsioni del tempo volge il bello. 1 minuto e 58 secondi dopo il time out richiesto questa volta da Imola per perfezionare alcuni accorgimenti difensivi. L'ha detto anche coach Tic in settimana, insomma non ci sono effettivamente giocatori da quintetto e giocatori da panchina, per lui il quintetto che sta in campo è il quintetto che difende. Questo è il credo del coach di Gradà. Non si dà priorità ai giocatori americani, non si dà priorità ai migliori realizzatori, ma si dà priorità ai giocatori che in campo dimostrano la necessaria intensità difensiva, e la dimostrazione è nel fatto che spesso arrivano tante sostituzioni per Ticchi proprio per cercare A di mettere nel motore un po' tutti gli effettivi, B per cercare di avere sempre il massimo dietro in difesa. Testimonianza ne è un altro ingresso in campo di un giocatore dalla panchina come Sgorbati con la maglia numero 4. Si riparte con Imola avanti di 8, 26-18, Imola che aveva toccato il massimo vantaggio sul più 10. Attenzione a Sabatini, Costa, peccato, è mancato solo l'abbrivio finale. Peccato, perché veramente aveva intuito con lui una sciata, sarebbe stata una cosa da scappellamento a destra cioè proprio rinnoviamo la supercazzola, che voglio segnalarlo a tutti, è tornato nelle sale cinematografiche dal giorno 16-17 di questo mese. C'è il grande Curry e mi sento così un piccolo brivido, e mi sento anche un po' emozionato nel vedere il figlio di quello che è stato uno dei giocatori che ho avuto anch'io quando allenavo le giovanili, Marco Sgorbati, e che giovanissimo a dare il suo contributo come ha già fatto in altre gare, e mi vengono in mente tanti ricordi meravigliosi di partite e anche di dopo partite sulle quali veramente Petrini potrebbe scrivere veramente un libro. È uno degli aneddoti da parte di Tullio Chiocciola, mentre nel frattempo è andato a segno da 3 punti proprio Matteo Tambone, e Imola commette fallo in attacco con Patrizio Prato. C'è di Treviglio in campo in questo momento, che risponde al nome di Matteo Chillo, che abbiamo visto a Imola nella stagione 2012-2013, dunque 3 stagioni or sono, fatturato 5 rimbalzi, l'ala forte di 203 cm del 93, formatosi nel vivaio della Fortitudo Bologna. Treviglio ci riprova 3 punti di Tommaso Marino, che per forza è scentrato. Treviglio 21, si è rifatta solo ospite, vediamo un po', Carvel Anderson, altra tripla a Anderson continua la sua scarsa confidenza con il canestro nelle ultime uscite, ma non vanifica certamente quanto fatto di buono nei primi minuti dell'incontro. La difesa di Giacomo Sgorbati su Emanuele Rossi, rimessa dal fondo con 17 secondi per il tiro per la squadra ospite, mentre Giampiero Ticchi dà un po' di minuti di riposo a Carvel e rimette in campo uno dei dominatori dell'area, Leonard Washington, che cattura oltre 7 rimbalzi a partita. Attacco Treviglio che è tornata a 26. Allora è servito nelle mani di Tambone, c'è Kithling che riceve in questo momento. Ancora Kithling rifiuta la tripla per andare in percussione, si apre il pallone fuori per Tommaso Marino, l'errore, e poi arriva nel pitturato ancora Rossi, che dimostra di essere veramente, Tullio, un avversario scomodissimo sotto canestro. Imola ha esaurito il bonus in questa circostanza, 2 tiri liberi per il numero 17, il capitano di Treviglio. Sì, buona elevazione, non ha peso, ma
è veramente è sempre sul pezzo e quindi giocatore difficile da tenere fuori perché anche ha una discreta velocità. Quest'anno 14,7 punti in 32 minuti per il miglior rimbalzista del campionato. L'anno scorso chiuse al quinto posto per numero di stoppate, settimo per rimbalzi totali. Panchina per Emanuele Rossi, qui per lui in campo con il numero 12, il giovane Alessandro Spatti. 26-22, vediamo se Imola continuerà a segnare. Imola che non segna da 2 minuti dopo la pioggia di triple dei primi 7 minuti. Ci prova il pallone servito in angolo per nessuno perché non riesce a ricevere Francesco De Nicolao, si è un po' imolese e Treviglio o addirittura -1. Lasciatemi dire che per quanto visto fino a questo momento in campo Imola meriterebbe sicuramente qualcosa in più. Dei 4 punti di vantaggio non finalizzati da De Nicolao, ha pestato la linea laterale con il suo piede destro. Ci sono 8, è un'Imola che deve difendere per avere almeno 4 punti di vantaggio alla fine del primo quarto. Riceve molto lontano da canestro Kislink, il pallone nelle mani di Chillo, ecco Kislink, c'è lo spazio per la tripla e va. Treviglio chiude il primo quarto tra l'entusiasmo dei suoi pochi tifosi giunti qui al Palaruggi, stava molto di più. Sì, ecco, vedi il risultato e dice è stata tiratissima, bugiardissimo il tabellone che non ci racconta proprio niente di come è stato questo primo periodo di gioco. Imola deve fare attenzione, però grande concentrazione perché a questi livelli nessuno ti perdona nulla e dunque è veramente importante mantenere concentrazione perché i 9 punti si sono ridotti in un attimo a ultima tripla realizzata dal ceco Thomas Kislink, la guardiala del 93, la terza stagione in bianco-blu, giocatore molto migliorato negli ultimi 2 anni e che è sbocciato 2 anni fa nei playoff quando segnò 14 punti di media. L'anno scorso la stagione è finita anzitempo per un infortunio al piede verificatosi nella trasferta di Recanati. L'anno scorso 9 e 2 punti in stagione con il 34% da 3 punti. Curiosa la scelta di Treviglio di rinunciare da 2 stagioni agli americani per cercare giocatori provenienti soprattutto dall'est Europa. Treviglio che ha confermato 4 giocatori rispetto alla scorsa stagione. Si tratta di Kislink, Marino, ovviamente di Emanuele Rossi e anche di Mirko Turel. Lo dicevamo in sede di telecronaca, 2 giocatori, Chillo e Turel, che non hanno propriamente lasciato il segno. In particolare a Turel viene da sempre un po' rimproverato di essere stato uno dei giocatori facenti parte di quella disastrosa stagione di 2 annate fa, quella di Esposito, quando a gennaio fu ceduto per la squadra barese del Torrevento. Va detto a onore del giocatore fischiato in sede di presentazione che le colpe non erano certamente sue, o meglio non erano tutte sue. No, confermo, cioè dell'annata disastrosa a livello gestionale, qui si chiama in causa naturalmente società e allenatore, per cui essersi fatti scappare un giocatore a casa è stata un'altra piccola sciocchezza. Si riparte per il secondo quarto, ci sono 9-0, il parziale a Peschi che hanno la palla del possibile nuovo vantaggio. Treviglio che era stato avanti nelle primissime pieghe di questa partita, il fallo fischiato alla difesa imolese che si sta macchiando di qualche penalità di troppo. 2 tiri liberi per gli ospiti. Se ne incaricherà ancora una volta Kislink, che ha chiuso il primo quarto con una tripla e la riapre il secondo con 2 tiri liberi. Imola che si schiera in campo con Patrizio Prato, Giacomo Sgorbati, Francesco De Nicolao
poi c'è Francesco Amoni e Leonard Washington, dunque con Ticchi che schiera 4 giocatori su 5 non facetti parte del starting 5, a testimonianza di quello che dicevamo prima. Gioca attacco Imola, palla per Washington, spara dai 3 punti Amoni e non trova altro che il ferro. In attacco prontamente Marino, ma questa volta è bravo Amoni. De Nicolao, va a canestro il treno Washington, viene fermato da un fallo. Il fallo di Kidley. Torna in campo e Assam. E ci sono 2 tiri per lo spassolatore dei tabelloni. Che chiama i compagni a dargli il 5. 2 su 2, così diciamo pure che è importante, perché questo è quasi in doppia cifra dopo 11 minuti di gioco. Assolutamente sì, 9 punto di Leonard Washington, che ha avuto il merito di interrompere il parziale di Treviglio, che era diventato di quelli importanti, 11-0, dal 26-16 al 26-27. Nel frattempo uno dei 3 arbitri al tavolo nell'occasione ha chiamato Foschi per parlare evidentemente di qualche problematica. Non abbiamo citato, si tratta di Federico Brindisi, Corrado Trifiletti e Davide Scudiero, chiamati a dirigere questa partita, lo ripetiamo, facile solamente sulla carta, perché è vero che Imola ha 12 punti con 6 vittorie e 3 sconfitte, ma il Treviglio l'opposto, 3 vittorie e 6 sconfitte, ma ripetiamo, Treviglio è una squadra ben più forte della sua attuale posizione in classifica. Non vorrei che ci fossero problemi al cronometro dei 24 secondi, Tullio, come è successo nella gara di 2 settimane fa contro Brescia, quando per un po' di tempo si è dovuto giocare con il cronometro dei 24 manuali. C'è una buona tripla per Prato, che è un fallo. Benvenuto nel tabellino marcatori, Patrizio Prato. Ti serve una tagliatella, tu mi metti e vai. Ancora in campo, ci prova e realizza ancora, ma è un giocatore che dimostra oggi di avere una buona di trattare, di avere anche un polso assolutamente dolce. Fallo per tenere Maggiolone, questi alla fine bisogna che li capitalizziamo, avanti di 2 punti, poter continuare nella sua corsa, ma attenzione perché questo Traniglio fa canestro. Rimessa di Assam, postazione, Imola avanti di 2, 31-29, servito Washington, che circolazione di palla, si apre la tripla di Prato, peccato l'errore, ma era stata un'azione rapidissima da parte di Imola, che aveva liberato il tiro, il braccio armato di Prato. Dall'altra parte Treviglio spreca la possibilità del pareggio con la mattonata di Matteo Chillo, veloce dall'altra parte, bravo a racimolare il fallo della difesa di Treviglio, segnatamente di Matteo Tambone. Primo fallo per l'ex Ravennate, 8 minuti e 7 secondi, si continua ad andare a punteggio discretamente alto, anche se va detto Imola ha segnato solo 5 punti a cavallo fra i 4 minuti fra ultimo periodo di primo quarto e inizio del secondo, dunque è un'Imola che si è un po' fermata in attacco, ma continua a mantenere 2 punti di vantaggio. De Nicolao fra le mani del giocatore veneto, si apre l'uscita dal blocco di movimento molto elegante da parte di Hassan, che con il suo 10° punto dimostra di essere bravo. 7 minuti 45 secondi, la verve difensiva di Imola, un quasi recupero,
ancora De Nicolao, sfortunato questa sera con le righe perimetrali perché pesta ancora nel tentativo di recupero cominciato da Prato e per il giocatore nativo di Campo San Piero. 33-29, Kithling in panchina, rientra in campo con il numero 17 Emanuele Rossi, ci sono 14 secondi per il tiro da parte di Treviglio che ha messo in campo anche il numero 4 Nicola Savoldelli, che è uno dei giocatori di casa, bergamasco doc, l'anno scorso in prestito alla Sterra Azzurra Roma in Serie B. 10 secondi per il tiro, altro grande Maggioli, il Savoldelli che reclama, obiettivamente giocatore, è stata una chiara spinta, non c'era il tentativo di giocare la palla, mi trovo d'accordo con la scelta di calcio è cartellino rosso, non si scherza, poi te lo dice uno che di calcio ne vede uno sbanderno. 2 tiri liberi per il padovano Francesco De Nicolao, confermato stagione imolese, giocatore che ha militato in quel di Padova, Vicenza, Verona e Omegna. De Nicolao capitalizza uno solo dei 2 tiri liberi, diventa il 7° giocatore biancorosso ad andare a segno. Imola avrà anche il possesso di palla a centrocampo per effetto del fallo antisportivo sanzionato dagli arbitri. 5 di vantaggio per l'Andrea Costa, che ricordiamo ne ha avuti anche 10 sul 26-16. Maggioli riceve sulle tacche, l'interessante marcatura da parte di Rossi, il giro e tiro sfortunato da parte del Maggiolone, ma attivissimo Leonard Washington che serve ancora il pallone nelle mani del numero 5 biancorosso, che viene stoppato una volta, ma nella seconda circostanza più 7 Imola, 36. Ma là sotto se gli danno la palla e sembra che cominci veramente ad arrivargli, è una tassa, Maggiolone, De Nicolao molto attivo. Direi che questa squadra, peccato, ha voluto esagerare, ma non si ricordava più che si alza meno di qualche anno fa, ma era una cosa, disse Ticchi a inizio di stagione, invitando il pubblico: venite al palazzetto, quest'anno vi faremo divertire. Il piazzato di Maggioli, questi tiri non, in questo caso arriva l'errore da parte immediatamente di Maggioli. Segnalo come Treviglio abbia perso consecutivi, in questo caso sanguinoso d'azione, però Tullio gli altri sono stati della difesa di Imola, che si è letteralmente chiuso a riccio nella propria area. Bella difesa Imola, Treviglio ha avuto quello sprazzo di 11 punti consecutivi. Ora anche la squadra di coach Vertemati sta accusando la grande difesa ordinata da Ticchi. Tornata a prendere un più 5 Imola e dovrebbe provare a strappare un po'. Ci prova una volta, ci prova due, poi alla fine ti stabilizzi su quello, giocare in maniera più organizzata senza avere il fiato addosso degli avversari e quindi tensioni varie. Dicevamo di Giampiero Ticchi, sta utilizzando anche i giovani, li butta dentro, una grande novità, conferma del buon lavoro del farmacista di Gradava. Dobbiamo pensare che Imola questa volta abbia fatto 13 pescando in Riviera. Assolutamente sì, confermatissimo Giampiero. Imola sta facendo veramente un campionato coi fiocchi e contro fiocchi, perché diciamolo, 12 punti dopo 9 giochi, che in pochi avrebbero pensato alla vigilia, tra l'altro con la vittoria in casa contro la Fortitudo e in trasferta in quelli di Treviso. Ci prova Maggioli, lo lasciano libero, è un po' appannato questa sera Michele. Leonard prova a conquistare palla, peccato, anche lui testa la linea di fondo. E 5:59 tempo, Imola ha già segnato 36 punti.
tra l'altro con 7 giocatori diversi, Hassan con 10, 9 per Washington, e segnalo come Carvel Anderson sia solo a 4 di un giocatore che sa molto bene selezionare le proprie conclusioni, spesso anche ai compagni. E Treviglio e Tullio ha imbastito un'azione senza che le arrivano ovunque. Sì, in questo momento con la difesa schierata Imola è veramente molto efficace anche sulla circolazione di palla. È un buon segnale di attenzione, è un buon segnale perché non ci saranno punti facili del primo quarto. Bravissimo ancora una volta De Nicolao ruba palla e gli sta succedendo piuttosto spesso. Guarda, è una serie di recuperi difensivi per Imola impressionante, perché Treviglio non tira da almeno 6 azioni, è un dato che fatico a ricordare. Imola in campo con Maggioli, De Nicolao e Washington, e ovviamente Ticchi si vede bene dal modificare il suo quintetto. Imola che ha la palla del possibile più 9, il recupero è ad opera di Treviglio, che dunque può rifiatare, si butta dall'altra parte, gli ritorna il pallone, prova la e arriva uno sbaglio da parte proprio del playmaker alla 4ª stagione in maglia imolese. Treviglio spende un altro fallo antisportivo. Sì, perché se ti è un fallo a favore della difesa, quindi non esiste. Cioè, c'è un po' di interpretazione sulla volontarietà, che questo non fosse volontario, cioè è come dire che gli porta la cicogna. Per fortuna di Imola, Treviglio è già in bolla con ancora oltre 5 minuti alla fine del quarto, il che significa che l'obiettivo della squadra di casa dovrà essere quello di andare a procacciarsi dei falli, perché ogni penalità sanzionata con 2 liberi. Impeccabile Carvel dalla lunetta, segna il 6º punto. Cambio Treviglio, rientra in campo Kivlink al posto di Chillo. Sintomatico il fatto che Treviglio abbia uno dei migliori difensori del campionato, cioè Thomas Kivlink, ma abbia subito già 38 punti in nemmeno 15 minuti effettivi di gioco. 38 è comunque un +9 su cui l'Andrea Costa può provare a speculare da qui alla fine della gara, ma attenzione perché Treviglio ha gli uomini per far male. Leandal Washington, siamo già con Anderson, l'assist per Norman Hassan, tutto molto. Hassan continua la sua giornata positiva, 12 per il numero 17 imolese, e arriva adesso il massimo vantaggio Imola, 40, la difesa addirittura le Rossi col fallo però. Vabbè, concesso, però qui c'è Carve che quando si infila da qualche parte serve l'assist, veramente sta dando qualcosa in più, quindi va segno o non segni, questo è veramente anche per la squadra. Treviglio ha segnato solo 4 punti in 5 minuti e mezzo di secondo quarto, ancora un mai vista una squadra perdere così tante sfere in attacco in così poco tempo. 5 minuti e mezzo di secondo quarto, dove Treviglio avrà tirato sì e no 5 volte, e vediamo quanto l'intensità dell'Andrea Costa continuerà a dare i suoi frutti. Imola che deve capitalizzare in attacco quanto di buono sta facendo in difesa, e lo sta facendo. Ecco, nemmeno il tempo di parlare, arriva il fallo in attacco di Leonard Washington su Paulus Sorokas. Di Leonard, giocatore che l'anno scorso giocò in Germania, in Cile, dunque brava la società dell'Andrea Costa ad andare a pescare questo giocatore dall'altra parte. Poi è vero, è arrivato un po' sovrappeso di lui, un giocatore che va un po' disciplinato dal punto di vista delle scelte offensive, ma direi che questa sera è stato molto. Nel frattempo errore di Treviglio e altra palla persa dei biancoblù, ormai veramente non si contano più. La difesa di Imola adesso li sta opprimendo, butta
anche fa esempio, ma è perché la pressione che sta esercitando Imola veramente si sta facendo sentire sempre di più man mano che passa. Cosa abbiamo fatto? Fallo antisportivo sulla palla persa in maniera banale da Carvel Anderson, bravissimo a prendergli la sfera il numero 20 Mirko Turel. Poi il fallo di Carvel è stato giudicato antisportivo per la stessa, come dire, motivazione del fallo precedente. E ci può stare, stesso metro. Vediamo Mirko Turel. Buona la sua estate in nazionale. Giocatore che a questi livelli può dare contributi. Ha bisogno sempre di un blocco però per andare al tiro. Ha tirato senza blocco. Mirko Turel, che fa parte della squadra della nazionale Under 20 che ha giocato gli ultimi europei in quel di Creta, mentre invece nel 2012 era 18 in Lituania, giocatore che l'anno scorso ha fatturato 8 punti con 4,8 di valutazione. Con il fallo subito da Carvel Anderson avrà 3 tiri liberi il numero 15 imolese. Nella stagione imolese, metà stagione imolese 2013-2014, Turel giocò 17,6 minuti di media con 4 e 2 punti prima di andare, come detto, al Torrevento Bari in Serie B. Turel, giocatore nativo di Pordenone, che a Imola ha giocato 2 stagioni e mezzo. Vediamo un po' Carvel, che possono portarlo a 9 punti, come sempre precisissimo, uno dei giocatori confermati rispetto alla scorsa stagione. Carvel, giocatore del Michigan, classe 1991, che l'anno scorso, pur a fronte di tante difficoltà fisiche, ha segnato 13 punti a partita con un high di 36 punti segnati con giocatore uscito dalla prestigiosa Robert Morris University. Anche il terzo assegno per Carvel, che di fatto dunque la nuovo. Sì, strappa ancora la squadra di Ticchi, vediamo se è la volta buona. Con Maggiolone davanti adesso anche Rossi fa la sua fatica. Stanno facendo fatica un po' tutti, devo dire la verità, nel senso che la circolazione di palla è un po' più approssimativa. L'ombrello, il è partito un contropiede, spara ma questa volta il ferro gli dice no. Peccato, perché poteva essere veramente una delle triple che, insomma, poteva mettere una bella staffa su questa. Un'altra conclusione pesante da Treviglio, che veramente non ne mette più una, e soprattutto mancano le idee per la squadra di Vertemati, che però non può più chiamare nessun tipo di time out. Si va una buonissima circolazione di palla per i colori molesi, pallone sotto per De Nicolau, questa volta la palla persa di Imola, contropiede 3 contro 1 per Treviglio, con Tambone che segna il suo time out richiesto da coach Giampiero Ticchi, che da perfezionista qual è vede la sua squadra un po' ferma in attacco. Comunque 43 punti segnati in 18 minuti, qui in casa non si erano ancora visti quest'anno. 43-32, caro Tullio, con un'Imola che sarà attesa poi da 2 trasferte consecutive, una molto difficile in particolare, che sarà quella di e sarà la Ferrara.
Beh, vabbè, tanto Imola ha dimostrato fuori casa veramente, questi sono una banda di pirati e quindi fuori casa hanno le forze in campo, alla fine lo spessore delle squadre che incontri, però questa squadra non se ne fa un problema, gioca abbastanza libera di testa e questo è un fattore veramente importante. Assolutamente sì, è un fattore importantissimo, è un Imola che ha vinto in trasferta a Roseto, Iesi, a Treviso e anche alla prima in casa contro Recanati, perdendo di brutto ma solamente una volta, mentre in casa sono arrivate quelle due sconfitte, quella di misura in casa proprio contro Ravenna, è forse quella più sanguinosa secondo, e poi la sconfitta di 2 settimane fa contro Brescia, quando la squadra di Imola era veramente molto stanca, al cospetto di una squadra invece tra le più forti del campionato. 11 di vantaggio per Imola dopo il time out, seguiamo un po' fuori dai giochi, attenzione a non eccedere in questo tipo di conclusioni. Sorocas capitalizza il contropiede della squadra ospite, attenzione, non vorrei che succedesse come alla fine del primo quarto. No, speriamo di no, ma vedi la tua osservazione fuori dai giochi, la completo con questo, che la posizione del play non è aperta da nessun giocatore, e quindi bisogna c'è quella copertura che ti permette poi di non subire a piede, questo. Ma c'è stato un fallo abbastanza clamoroso a opera di Emanuele Rossi, singolare come sia stato l'arbitro, non insomma dietro il canestro a fischiare, bensì l'arbitro che stava. Piero Ticchi è un Carvel molto attivo in sede di penetrazione e tiro a contatto con il ferro. Bravo Carvel che dalle piccole cose in doppia cifra senza strafare e conquistando 7 dei suoi alla lunetta. Imola 4 muove in cronaca diretta con Marino che ha servito il pallone nelle mani di Sorocca, gira palle per linee esterne, la squadra Kivlik in possesso di palla a beneficio del blocco di Emanuele Rossi, ancora fuori da 3, è scentrata la mira della squadra a centrocampo subito da Gerardo Sabatini e come dicevamo altri 2 tiri liberi, perché ogni volta a spendere un fallo beneficerà di 2 netta. Gerardo Sabatini può spedire la sua squadra al più 13. Imola tra l'altro, a differenza dell'anno scorso, molto più precisa dalla lunetta. Vorrei vedere le statistiche sul rimbalzo in questo periodo di gioco, perché sono convinto che Imola ne abbia toccati veramente e quindi anche questo può spingere, è naturale che venga anche di lì. Sì, soprattutto a rimbalzo difensivo Imola è stata molto. Sottolineo nel frattempo come Amoni, se insomma vado a memoria, ma ha giocato tantissimo fino a questo momento in questa partita, se non sbaglio ha giocato tutto il secondo quarto ed è stato pienamente meritato il suo minutaggio, perché in difesa sta facendo gran belle cose, che dopo 4 anni a Ravenna è venuto qui a Imola ed è un uomo spogliatoio. Kivlink mantiene a linea di galleggiamento Treviglio, 2 su 2, 10 punti per il Imola ne mantiene 11 di vantaggio e sì, direi che comunque vada, si rimarrà sulla decina di punti di vantaggio, che è una buona dote all'intervallo. Amone riceve lontano dal canestro, guarda la palla a Sabatini, si va
pallone un po' pigro da Imola. 30 secondi, tripla di Kiflink, canestro di Thomas, 13 punti per lui, 40 Imola. Pallone nelle mani di Carvel che deve tenerla fino alla fine. A Treviglio di controreplicare, tutti lontano, ecco, si butta dentro, no, si prende la tripla, ecco 15 di Imola che chiude un primo quarto, tempo stellare, primo tempo e Cappello. 12 da Sun, 9 da Washington, 6 da Maggiore, Sabatini, 3 per Prato e 1 per De Nicolao. Da Fabrizio Turini e Tullio Chiocciola l'appuntamento è per il secondo tempo. Il suo tiro questa sera, effettivamente è arrivato qualche errore di troppo. Statistica che Imola ha tirato molto bene i liberi con 15 su 17, molto bene anche da 3, 7 su 13 per un 14 su 27 totale. Chiedevi il dato dei rimbalzi, Tullio, 14 a 10 in favore di Imola, con gli ospiti che hanno perso una marea di palloni, 10 palloni persi per la squadra di Treviglio, compreso l'ultimo. Dall'altra un buon tiro da 3 punti preso da Carvel, Anderson 17 punti e Imola 8 su 14 da 3. La tocca con l'ultimo dito Rossi, ma Imola sta giocando veramente alla grande. Carvel è chirurgico, perché anche il poco esagera mai, non forza un tiro, che giustamente è stato come trainante, perché sta con quello che l'anno scorso. Assolutamente sì, Carvel ha tirato solo 5 tempo, ha tirato anche 7 tiri liberi, però praticamente niente. Altra palla persa per Treviglio, Anderson rischia di perderla, Imola alla fine no, non la perde perché arriva il fallo di Matteo Tambone. 53 a 41, Treviglio ha tirato non tanto peggio di Imola, 14 su 30, ma gravano certamente quel numero altissimo di palle perse. Imola molto brava anche andare in lunetta con frequenza, 17 viaggi per la squadra di Giampiero Tecchi. Bene attacco Imola, giocati 1 minuto e 50 di questo terzo periodo di gioco, si avvicina al canestro Maggiolone, spara il suo tiro, questa volta lo abbandona e questa la guida primo ferro, secondo ferro, uscita, non si sente cose. Voglio vedere che cosa fischia l'arbitro. Il fallo di Maggioli e credo non, e a questo punto due molto vivace. Sì, voleva anche il canestro buono Rossi e secondo me ci poteva di Maggioli forza discendente. Sì, però il fallo mi sembra giusto, per il resto anch'io volevo una marmita nuova per la mia scramble, però mi hanno detto già di non me la danno. Rossi, giocatore classe 1982, la miglior stagione a livello di punti fu a Omegna
nel 2009-2010, giocatore che ha sempre viaggiato su numeri altissimi di rimbalzi. Realizza il suo punto numero 9 e riporta i suoi a meno 12. È una partita dove veramente molto bene e Treviglio molto male, e dunque ancora aspetterei a dire che l'abbiamo portata a casa. Abbiamo visto alla fine del primo quarto Sorokas, bravo, elude Sabatini, e Sorokas, il lituano Vito con Treviglio che si riporta a meno 8, 53-45. Norman Hassan si arresta, il fallo lontano dalla palla è di Matteo Tambone. Parziale aperto di 6-0 per gli ospiti, dal meno 14 al meno 8. Rimessa fuori, servito Gerardo Sabatini. Imola che in questo momento ha il quintetto base tranne l'aggiunta di Amoni con la maglia numero 7. Seconda penalità, Mati continua a battere le mani e a incitare i suoi. 53-45, Imola segno solamente con una tripla in 3 minuti di gioco. È ovvio che non possiamo aspettarci un altro secondo tempo da 50 punti. Gerardo Sabatini si butta dentro, arresta il palleggio fuori da Carvel, una finta, Carvel alza la parabola, si aiuta con il e arriva a 4 punti, ritorna finalmente ben oltre la doppia cifra. Ricordiamo che Carvel ha viaggiato sotto la doppia cifra di punti nelle ultime 2 partite. Qui in qualche modo va a subire un fallo della difesa. Beh, diciamo che i tuffi non sarebbero previsti, però insomma da dove era arrivato poteva solo tuffarsi. L'arbitro gli ha dato una buona votazione e quindi penso che potrà partecipare alle prossime Olimpiadi. Intanto lo realizza. Buono anche il secondo e dunque rimane lì. Treviso, c'è un elan, Treviso non si lascia andare. Settimo punto per Tambone, giocatore nativo di Grazia ma ovviamente italiano a tutti gli effetti. Abbiamo detto nelle ultime 4 stagioni ha giocato in quel di Ravenna in Silver. Palla persa, poi rifiuta la conclusione dai 4 metri, se la prende da 3 Marino, altro spazza la tabella Leonard Washington. Ma Imola insomma, ha rischiato di subire la tripla del possibile meno 5 per Treviglio, si arresta e tira ancora Carvel. Ecco, 30-35. Sì, ha una facilità in questi momenti che veramente è anche una bellezza nel movimento del team. E poi sotto le plance si fa veramente, perché c'ha, quindi questa qui è stata una palla data con peccato, ma attenzione perché però Imola fa buona guardia ai rimbalzi e questa alla fine è una io la darei a Carvel perché mi sembra in un buon momento. Vediamo un po'. Hassan, mancano 6 secondi per il tiro, percussione di Norman, alla fine va a tirare un'ottima conclusione, peccato perché il pallone è un po' gironzolato sul ferro. Caparbietà di Hassan non premiata dal cerchio, Imola ne mantiene 10 di vantaggio. Terzo quarto molto veloce, siamo già a 7. Marino rifiuta la tripla, prova ad aprire il tiro, ancora corto Treviglio da 3 punti finora, ma un disastro in generale Treviglio in tutta la partita fino a questo momento, irriconoscibile la squadra di Vertemati. Ci prova Leona, tiro molto lenta, l'errore, rimbalzo di Gerardo
Imola un po' troppo frettolosa in questo momento. Sì, sicuramente più calma ci vuole, quando poi si hanno 10 punti di vantaggio direi che deve essere assolutamente così, e forse vedo Leonard un pochino stanco, e quindi dopo poi le imprecisioni ci sono per questo, vedi anche questo 1 contro 1 tentato, qui uno non si può esimere perché ti danno lo tiro e a qua 23 nel terzo quarto, sta veramente mettendo non da poco la nostra guardia. 97, torna avanti Imola, strappa ancora oltre i 10, potrebbe veramente essere la volta buona perché poi alla fine gli altri non pubblico che ormai ci abitua di Imola. La scorsa settimana il sindaco manca, segno che comunque la città ha preso veramente tutti e non potrebbe che essere diversamente. Insomma, la squadra sta dando quelle soddisfazioni da veramente tanti anni. Viene da dire peccato che in un campionato con 2 squadre sia in ballo, non che Imola possa ambire a quello, però insomma tutto questo non rende tanto interessante la corsa playoff. Ma sai, quando hanno annacquato il vino con la Silver e la Gol, poi per l'anno successivo una A2 fatta con tante squadre, tu capisci che il vino con l'acqua non è propriamente, e quindi il livello cala. Allora in campo c'è Patrizio Prato che prende il posto di Leonard Washington, che era in una fase di partita molto buona per prendersi un po' di riposo, almeno 5-6 rimbalzi fase della partita. Entra in campo comunque Patrizio Prato, molto profonda anche la squadra di Imola rispetto a quella di Treviglio, ma rispetto anche a molte altre squadre di questo campionato di A2 Est. Più 12 per i biancorossi, ci prova ma sbaglia la conclusione Tambone, e Treviglio, dopo essersi fatta viva a meno del -6, si ritrova ricacciata, prende un'altra tipper in a queste magie. Fa bene Carvel a esagerare quando gli sta andando dentro praticamente tutto. Chillo trova la strada chiusa, si prova Marino che ha trovato pochi assist in questa serie di Kivlink con Treviglio che ha segnato solo 8 punti in 7 minuti. Imola non ha fatto tanto meglio, segnandone solo 9, è un quadro rispetto a quelli precedenti. La fiducia che ha Manassan, che mette un altro tiro pesante, ma ancora la sua tripla che dà sicurezza, ma risponde subito Tambone e quindi rimane praticamente un vantaggio imolese. Mancano 5 di questo quarto. Sabatini organizza in angolo per Prato, va a cercarsi la penetrazione, trova il fallo. Patrizio Prato anche stavolta ha dimostrato la sua un bel il Palassè costante, d'altronde qui è stata passione per il basket e dunque quando la squadra sta facendo i risultati mi sembra solo la domenica seguente. Ilonetta Prato
L'anno scorso segnava 12 punti a partita in 30 minuti, cifre migliorate in questa stagione perché ne segna 13 e l'abbiamo detto, è stato il miglior giocatore assieme ad Hassan dell'ultima gara vinta in quel di Iesi. Quarto punto questa sera per Patricio, Imola torna a più 13 quando il cronometro dice 105 secondi all'ultimo intervallo. C'è Chillo che distribuisce il pallone nelle mani del proprio compagno Turel che va a sbagliare. Imola ha veramente la possibilità di chiudere la partita. Vediamo Prato fuori per Amoni, da questi a De Nicolao, forze fresche dalla panchina per coach Ticchi, l'assist di Michele Maggioli per la magia di De Nicolao. Serata no di tiro, riesce sempre a dimostrare le mani d'oro. Beh vabbè, questo giocatore comunque dicevamo anche sì, una serata non particolare di tiro, cioè non se si ferma. Questa volta è andato un fallo a chi? No, che non aveva fatto altro che tenere e stava andando a ricevere palla, quindi che gli arbitri devono farsi notare, potevano farli magari lanciando fuori. Pescato in fallo d'attacco Michele nel tentativo evidentemente di liberarsi dalla marcatura avversaria. Imola che è ancora sul più 15, Chilo Zoli che replica così al fallo fischiato dagli avversari, poi Prato esatto, pallonetto grande numero di Michele Maggioli, poi Prato qui ha vanificato un po' tutto. Attenzione perché l'Imola deve essere quella concreta vista finora. Ticchi, se ve lo conosco, deve essere abbastanza infuriato. Time out in campo chiesto proprio da Ticchi. Imola ha cercato il ricamo, ha cercato il fiore, tutto bene se finisce qui, nel senso che sì, adesso basta, si continua a giocare perché ci sono ancora per portare a casa questi due, perché ti mantengono, aumenta l'autostima. Questa qui è l'inizio, una posizione che veramente era insperata all'inizio del campionato. Andrea Lunetta, Tommaso Marino, abbiamo detto che le fortune della squadra di Treviglio della scorsa stagione, ma insomma buona parte di quelle che sono le possibilità di far bene quest'anno nascono dall'asse play pivot di Treviglio. Tommaso Marino, play senese dell'86, si trova al quarto anno nella cittadina in provincia di Bergamo, nasce nel settore giovanile della Montepaschi dove ha vinto 4 scudetti giovanili e faceva parte del roster della Serie A, campione d'Italia nella stagione 2003-2004 dove ovviamente non vedeva il campo essendo solo 18enne. Treviglio per lui nella stagione 2010-2011, poi Ostuni e anche una breve apparizione in quel di Forlì, poi di nuovo l'esperienza a Treviglio dal 2012 al 2015, l'anno scorso ha chiuso con 14,6 punti, mentre nei playoff arrivava addirittura a 19 punti di media, giocatore che ha chiuso al secondo posto nella classifica degli assist con 4,3 a partita. Marino tocca quota, arriva alla fine della, va dentro, fallo della difesa. Imola il secondo quarto, ora si ritrova più o meno con la stessa dose. Tullio Lo brucia, sul primo, dopo sono dolori, due importanti. E si vede l'ultimo qua e voilà, 66. Prova l'attacco ma non vediamo il fischio. Si discute
Beh, è tutto senza che ce ne fosse bisogno, ma delle volte se stai zitto ci prendi. Ci sono ancora dei problemi secondo me con il tavolo, con cronometri vari. Qui la partita si è fermata per un problema evidentemente tecnico che non siamo riusciti a capire. Treviglio tiro della partita, si deciderà di sfruttare a fondo i 24 secondi, cosa che non fa. Sorokas accelera, tappin mancato 2 sia da Chillo sia di nuovo dallo stesso Sorokas. Imola vuole correre con Nicolau, il fallo. Il padovano si è buttato dentro così a testa, ha trovato 2 falli che lo manderanno ancora in lunetta. Quando questa sera nel procacciarsi falli, 2 liberi per Francesco De Nicolau. Su 2 il tiro da 10 metri che finirà fuori, così finisce il terzo quarto sul punteggio di 68-53 Treviglio. Imola che in questo parziale ha condotto 18-14, 15 punti di vantaggio. Insomma siamo relativamente tranquilli, ma attenzione perché Treviglio è una squadra che ha giocato fino a questo momento in maniera talmente brutta che insomma può solo fare bene e può. Sì, anch'io vedo ancora con qualche pericolo. Imola comunque fin qui ha fatto vedere di trovare sempre le misure, qualsiasi tentativo di rientro sembra che abbia fino qui ha avuto qualche in più e finalmente vedo l'1-2 che se ne vanno dal palazzetto adesso. Ecco, le vorrei invitare subito dopo per l'acquisizione sull'importanza del XVIII secolo là nell'angolo del bar dei soci. Però loro sono già andate via, Tullio. Dove vanno? E dove vanno? E dunque ritorniamo in cronaca per questo ultimo quarto. Imola che poi giocherà le prossime 2 gare in trasferta a Ferrara e a Mantova a dicembre. Chiuderà in casa il 2015 il 20 dicembre, dunque fra una ventina di giorni, ospitando Legnano in quella che sarà appunto la gara prenatalizia, l'ultima gara interna del campionato. Si riparte con Imola con Amoni e Maggioli, ospiti con Marino Rossi, Turel, Chillo e in angolo c'è il numero 7 Kivlink. Treviglio questi primi minuti capiremo di riportarsi sotto e in particolare l'appoggio è stato stranamente sbagliato per un giocatore che ha invece la possibilità di far molto male sotto canestro. Ancora attacco Imola da Amoni a De Nicolau, palla sotto per Michele Maggioli, va per Amoni, ci stava anche la tripla, il tiro se lo prende Maggioli, gli viene letteralmente tolto. Cosa è successo? Sì, però se stai un po' fermo. C'è ancora
l'arbitro rileva differenze fra il cronometro e la sua percezione del match, chiama i colleghi, conciliamolo. Vediamo se capiamo il risultato di questa, si chiamano i coach, che non sappiamo che cosa c'entra in una situazione di cronometro. Verranno avvertiti che indica il punto esatto della rimessa in attacco da si va. Bella rovesciata. Ha fischiato un fallo, ma non ho capito a chi. Comunque atletico del Treviglio. Sì, Treviglio a meno 13, anche se il tabellone deve ancora essere aggiornato. Penso che ci siano un po' di anomalie col tabellone dei 24 secondi dalla parte. Non ci sono invece problemi nella che spara 18 Norman, 18 sono anche i punti di vantaggio, anzi no, i punti di vantaggio di Imola sono 16 perché ancora deve essere aggiornato il tabellone. Alla fine ancora San, Imola con una profonda dote di vantaggio. Sbaglia, andrà a mettere la schiacciata Matteo Chillo, segna i primi due della partita. Nel frattempo Tullio non sono stati punti precedenti a Treviglio, evidentemente qualcuno ha fischiato veramente un fallo in attacco perché il punteggio dovrebbe essere 71-57, ma nell'azione precedente Kizilek aveva segnato, non capisco perché non siano stati dati buoni. Tutto questo stop and go degli arbitri, questo qui un passaggio alla luna. Esce Amoni, esce Hassan ed entrano i due gringos. Questa volta Rossi la mette, era troppo facile, non poteva esimersi. 71-50, 14 di vantaggio Imola. La partita si avvicina alla sua fine, che speriamo sia senza intoppi. L'Andrea Costa che attacca con il tiro aperto di Francesco, l'errore, recupera il proprio rimbalzo in difesa. Turel, pallone bello nelle mani di Rossi che sbaglia un altro tiro questa sera. Marino e Rossi che fatturano 27 punti in due hanno segnato fino a questo momento appena 18 punti, ma tra l'altro sbagliando tantissimo questa sera. 71-57, Imola in campo con i due americani De Nicolao, Prato e Maggioli. Di palla dentro Carvel, l'assist per Maggioli che finalmente mette 2 punti dalla sua motoria. Quel perimetro lì ci ha abituato da anni a castigarci. E troviamo naturalmente e piacevolmente spalle, ma intanto cercano uno contro uno, sbaglia
clamorosamente la presa sulla palla, mentre non sbaglia giusta e conquista riceve. È un Imola difensivamente ineccepibile, è un Imola che ha avuto una piccola del secondo tempo, del primo all'inizio del secondo quarto, quando Treviglio ha messo quell'11-0 di parziale che aveva di fatto riaperto la partita, ma poi da lì la squadra ospite ha fatto veramente fatica ad andare a segno con continuità. Tiraccio da parte di Carvel, rimbalzo Rossi, Turel finta la tripla, si butta dentro, il fallo subito dalla difesa prima della stoppata di Leonard Washington. Saranno 2 tiri liberi per Mirko Turel. In questa stagione 5,6 punti a partita in 23 minuti per il giocatore cresciuto qui a Imola e come detto giocatore che è stato un po' preso come il capro espiatorio di quella brutta stagione culminata con la retrocessione. Turel mette un altro libero, prende la via della panchina, rientra in campo Tambone sul meno 15 Treviglio, 73-58. De Nicolao a portare palla sulla marcatura del raddoppio tra Marino e Sorocas. Leonard Washington per la prima volta questa sera esce dagli schemi. Ecco, Leonard è un giocatore che ci ha abituato nelle prime partite ad avere ogni tanto licenza di troppo, giocatore che va disciplinato. Questa sera l'ha fatto alla perfezione, l'ha fatto molto bene anche a Iesi. È un giocatore proprio questi eccessi, diciamo così, di spettacolo e velocità. Libero segna 13 per lui, 13 sono anche i punti di vantaggio di Imola a 5 minuti e rotti dalla fine della partita. Pallone sotto per Maggiolone, il tiro, il canestro, non ha fischiato, si è letteralmente alle quindi una volta si diceva così, ancora palla, questa volta subisce il fallo di Rossi, 4,58 al termine, 15 punti di vantaggio per Imola con Maggiolone la sua da stare di tacco. È stato un Imola questa sera, diciamo leadership, aspettiamo a parlare di vittoria, ha conquistato il suo leadership grazie alla coralità della squadra, perché 23 di Anderson, 18 di Hassan, 10 di Maggioli, 9 di Washington, 7 di Sabattini, ma soprattutto una difesa fantastica. E nella difesa ci mettiamo l'apporto di Amoni anche, che pur non essendo andato a segno ma ha fatto molto bene. De Nicolao a portare palla con calma ora Imola, perché il cronometro depone dalla parte dei biancorossi. Ecco Prato che rifiuta la tripla, la rifiuta anche in questa occasione, 6 secondi. Imola, pallone dietro l'alzato di Michele Maggioli, farà Patrizio farà una serie di passaggi che chiude il tiro di Maggiolone, veramente si gioca destro, passaggi sempre precisi dai due posizioni con dei leggeri di postazione e alla fine la conclusione stiga la squadra avversaria. Maggioli sulle tacche, si gira, movimento di terzo tempo, errore da parte di Michele in questa circostanza. 3 minuti e 50, cronometro che scorre a favore di Imola, altra palla, la difesa, una piovra, De Nicolao si appoggia sull'avversario e segna. Grande gara di Francesco De Nicolao questa sera, più 16 per
Giampiero Ticchi. Marino contro Maggiore. Marino gran canestro, poi rischia di inciampare proprio vicino alla nostra postazione. Gran canestro di Tommaso Marino, anche lui in doppia cifra. Applausi nel frattempo per Michele. Fare applausi per il numero 5 Imolese, senza dubbio uno dei colpi di mercato più importanti degli ultimi anni per Imola. No, senza dubbio, perché questo è stato uno dei giocatori dominanti. Un giocatore che fra l'altro ha una è ancora molto a posto, è un grande professionista e quindi averlo qui a Imola è un piacere. La squadra ne trae un vantaggio e potrà trarne un vantaggio ancora se riuscirà in maniera più adeguata. 2 minuti e 55 secondi, Carvel in angolo per la tripla. Che gran Giulio. Hai visto la leggerezza? Vado su, pensa a un hamburger e te la... Sì, un giocatore che ha una meccanica di tiro abbastanza, come dire, atletica, direi, Tullio. Battini, altra tripla, altro giro, altro artificio, si chiude qui il match per nessuno, ragazzi, giù col tartufo, dopo ci penso io. Imola convincente di Imola in questa stagione, ed è bello che arrivi davanti al pubblico vissuto le ultime 2 sconfitte interne contro la Imola. Dopo l'impresa di ieri riesce a confermarsi anche qui in casa e chiude il mese di novembre con 14 punti in classifica. Qui 2 punti validi perché Leonard Washington ha toccato il tabellone, dunque immagino sia questa la motivazione per i 2 punti assegnati a Tambone. 85-67, è un Imola che rischia di toccare quota 90, anche questo sarebbe un record stagionale per la squadra di Giampiero Ticchi, su cui abbiamo già speso le nostre parole di elogio. Pubblico imolese, i Vikings e l'Onda d'Urto a incitare ancora la propria squadra. Pallone in angolo per Carvel Anderson, pallone per Amoni, vediamo se anche Amoni riuscirà a iscriversi al tabellone dei marcatori. Di grandissimo atletico tu. Bene con l'azione di palleggio e chiuso meglio. Una col per chi che viene qui, giovanissimo, provenienza Fortitudo. Se ne vanno per i giusti applausi i protagonisti, i giovanissimi. Eh sì, col numero 0 c'è Matteo Folli, con il numero 6 Massimiliano, che cercheranno di iscriversi al tabellino dei marcatori. Alla fine mancano solamente loro. Ovviamente vediamo si farà di tutto per cercare di farli segnare. Imola 87, Treviglio 70. Leonard fuori dall'arco, prende il tiro da 2 punti, questa volta l'americano di Imola. Pallone finisce corto, ma ormai la gara, come detto, coccia per Imola. È importante anche la differenza canestri in vista di un eventuale arrivo in parità fra le 2 squadre. Lo ripeto ancora, Treviglio è una squadra che può a livello di punti. Tambone nel frattempo arriva a quota 14. Pallone che arriva in angolo a Folli, che si prende questa tripla. Lui del neo entrato in campo che ci ha provato da 3. 8-7-7-2. Corre Kivlink
Mamma mia, Leonard va fino in fondo. Vediamo, si riprende un'altra tripla. Il pallone finisce lui. Buon tiro comunque per lui. 23 secondi alla fine, si va fino in fondo, i giocatori non si fermano. Treviglio giustamente prova a rintuzzare con questa ennesimo rimbalzo di un grande Leonard Washington. 6 secondi, decide di fermarsi, sì, si ferma. Imola la 7-72, finale di Tullio Chiocciola. Partita sempre con Imola, ha dato e poi è andata via in scioltezza, esibendo poco. E bingo, ragazzi, la gente corre numerosa, vogliamo dire buon Natale a tutti. Sì, è stata la vittoria più convincente di Imola, 87-72, finisce questa 10ª giornata di campionato con Imola che vince la 7ª partita in campionato su 10 incontri. 26 di Anderson, 18 di Hassan, 12 per Maggioli, 10 per Sabatini, 9 di Washington, 6 di Nicolau, 4 da Prato, 2 per Amoni. Hanno segnato veramente tutti tranne Sgorbati e insomma gli ultimi entrati Folli e Cai, giovanissimi. Dall'altra parte 4 giocatori in doppia cifra, 16 di Sorocas, 14 di Tambone, 11 di Rossi e 11 da parte di Marino. Imola, come detto, ora avrà 2 partite esterne a Ferrara e Mantova, tornerà in campo per chiudere l'anno in campo. Ovviamente l'invito un po' più spesso, visto anche che porti fortuna. Beh, ho visto ci può essere una buona combinazione ad inizio, ci terremo in contatto. Io ringrazio tutti e ringrazio anche quanti hanno seguito il nostro commento. Ci risentiamo fra una ventina di giorni per il match interno di Imola.